C'era una volta, in un castello tutt'altro che incantato, un gruppo di amici. Belli e felici, forti e orgogliosi, facevano sin da subito dell'amicizia e della condivisione il loro superpotere. O solo cucendo ma fa ombra, è sabbia o è preto, ma sulle vasole ma fanno capire che sono tornata al nome. Na mi trasponda reda una cancella chiusa, fali stucca, la riga con un file volo. Con un sorriso roccio mi rispondo, Paolino non chiagnera, a casa tua sta là. No passa ancora e vego d'uomo, e voce so migliaia, con me preghiera la stessa gente che non riesce a m'avere. Sto annanza porta, e mentre vaga per tra sé, mi specchierina una lacrima, senza sapere che è a me. La luce fiocca, mi chiama reta una colonna, a statua mia dorata mi sovrasta. Penso allora che non me ne son mai uto. Lo specchio rinda l'occhio mio e mi segna la croce. A voce lo cuore mi dice che la casina non basta a tu pensare. E allora corro a pescare e con una penna decido e da parlare. La cosa bella di questi giovani è che in effetti loro guardano la tradizione, la parte religiosa, e anche guardare un poco avanti, perché in effetti la festa di Gigli, se in effetti è questa qua, con tutte queste partecipazioni di giovani, e praticamente sarà una festa come noi la vogliamo, come non la merita che in effetti sia. Bravo Presidente! Loro in cui non c'è uomo nero, lupo cattivo o sorteggio sfortunato che tenga. Insieme sono imbattibili. Lo erano a 14 anni quando in un numero decisamente illegale per un unico motorino sfrecciavano per Immacolandia. Passione del rescale no doma settate componga preghiera era la mia terra incantevole. Parliamo di un gruppo di ragazzi tra i 28 e i 31 anni che stanno provando a portare avanti una tradizione in un modo innovativo. Quindi vogliamo essere da esempio per chi verrà dopo di noi. Lo erano e lo sono soprattutto nel magico periodo dell'anno in cui i fiori diventano colossali torrigne. Ciò avviene dai tempi dei tempi, nel posto che loro amano chiamare casa, il reame prugnano. E va a te rindogore da Felice Ottaviano a Giordano eterna donna chiama luce tu perpetua resterai tu sei bontà se dolcezza e amore sarai guida sarai ispirazione senti già strada dalla tua fede sincera vuole tornare con te. Micheloni, perché tu sei Michelone? Sì, e questa non è la storia ma è l'inizio. Bene! T'ha voluto dona questo bel figlio splendore e l'umanità questa creatura se porta a me rin dall'anima chiura gli occhi e
mezzo sguarda sto cielo blu, prega a me non mi va a abbandonare. Stella vascina, suona e campana bascotta. Come vi è nata st'idea? L'idea era quella di raggiungere i nostri sentimenti, i sentimenti dei maestri di festa, attraverso i fiori, che è la cosa più pura, è il nostro omaggio a San Polino. Posto incredibile casa loro, luogo in cui un sentimento così nobile quale quello dell'orgoglio si materializza e si fa paranza. Oggi mi darà l'anima, ma la giochessi quando mi doppiamo che ma vita era l'anima. E dovete far rimbombare ancora di più questo vostro nome, che è il più nobile della città. Sono cucendo, questo suona realtà, 18 mani, se cosa ne va marà, questo bel fiore. Tutte le corporazioni, sono qui, solo per te, San Paolino! La preghiera firmata Paolino, il domani vorrei respirare. Cimma, ma, base del nuvolo, porto sfondaggio, cadremmi in te parrodoi, quando è fuori da testa lo cielo, da sbatto coda per nuova sempre sarà vita! Quest'anno al centro della scena patata c'è quel gruppo di amici che non ha mai vissuto un solo minuto di non amore per questa magnifica collina. Micheloni, protagonisti di una fiaba ad altri tempi, insieme ieri, insieme oggi e sicuramente insieme domani. Perché non hai alzato, se la perdi mai,